Importante workshop formativo il prossimo 8 e 9 maggio presso l'8 più Hotel di Lecce. Il progetto, curato da Formamentis, si chiama Music Box Music United, la nostra storia comune sul pentagramma, ed è finanziato con fondi comunitari nell'ambito del primo bando del programma territoriale europeo Cooperazione Grecia-Italia, evidenziando la ricca tradizione musicale del comune greco di Tsumerca e del comune di Cellino San Marco. Si tratta di una cooperazione transfrontaliera e si propone di promuovere e valorizzare il patrimonio musicale delle due regioni attraverso una serie di azioni parallele e comuni, quali la creazione di un centro per lo studio di apprendimento e la musica tradizionale nel comune di Agnanta Gorgiana, l'apertura di un centro di documentazione e sala registrazione a Cellino San Marco, la fornitura di strumenti musicali tradizionali e moderni e attrezzature informatiche che saranno installati presso i due centri, lo sviluppo di una biblioteca musicale e la produzione di un documentario televisivo dedicato alla storia della musica e delle tradizioni delle due regioni. L'idea di organizzare, di promuovere questo progetto Music Box è nata proprio dalla precedente tornata di finanziamento dei fondi comunitari, dall'incontro culturale tra due realtà differenti, quella salentina e quella epiriota nella fattispecie, e abbiamo avvertito proprio la necessità da parte dal basso, quindi una partecipazione dal basso da parte della popolazione, di incontrarsi e di confrontarsi con realtà che potessero essere nuove e diverse. Abbiamo trovato appunto nella musica il trade union che potesse coinvolgere un po' tutti, quindi siamo partiti da quella che poteva essere un'esperienza, diciamo, che coinvolgesse la musica a livello tradizionale, per poi aprirci un pochino ad ampio raggio, ad ampio spettro, anche verso quello che è il mondo giovanile, quindi contaminazioni musicali, un'evoluzione un po' più azzardata, se vogliamo, che però sta dando i propri frutti, sta dando dei risultati inattesi e anche abbastanza piacevoli.